Ah, arriverò di nuovo in ritardo! Spostati dalla mia strada, mio dente! Offa, ma perché si comporta così? Dai, forza, alzati, arriverai tardi in classe, via! Vabbè, immagino che... Levate! Avvacolare! Offa, perché sono sempre così lento? Ah, ciao! Sono arrivato in tempo! Siederti, ma ricordano! Fa bene l'orario! Ho due lezioni sulle pozioni! Studieremo quello per trasformare un'unità in tre! Ed uno dei tre è sempre cattivo! Devo avere quella pozione! Oh, eccola! Vediamo se funziona sul serio! Ma che diamine, tre bambam! Grazie, grazie a tutti! Ehi, che sta succedendo? Ora vammaggio tutti! Ehi, che sta succedendo! Ehi, che sta succedendo! Minaccia i miei nulli! E allora, maccate questo! Ehi! Ma io voglio vivere! Ops! Ma io che male! Maccate questo! Fa pulizione! Ma va a sederti! Ma è l'estate! Mamma mia! Eh, professore, posso provare? Un... Ma bene! Va bene! Vediamo come va! Ragazzi! Non sembrano malvagie! Ben fatto! Wow, bravissimo! ma tutti i bambini io so io cosa amare si bravissimo fammi il pappotello no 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 ma che carole è successo ti mangio da tutti oh no non lo faccio prof fare un puriciero pure tu farlo è giunto ma no ah santo cielo ma che gli prendi male molto male posso posso non esistono più evviva io turno si finalmente tocca a me cloni io li evoco oh ciao a tutti ragazzi wow come sono carini wow wow sono tutti stupendi e colorati viva finalmente qualcuno è riuscito a oh no ma chiamene con me ehi hai mangiato non posso crederci mi viene da vomitare oh ti ha mangiato i fratelli che schifo io sei in produzione vattene dove possa vederti vicino a mamma io avevo fame io io posso io va bene ma fammelo te ok muoviti vediamo come si faceva è finito per voi ragazzi ecco voi i miei fratelli ehm un risultato di torrent ehi c'è riuscito oh wow madonna bene visto che funziona attacchiamo direi di si ah ah sono troppo giovane per morire è finita ehi ehi che diamine è successo ah chi ha con tanta forza non non è possibile ehi avete bisogno di aiuto ah ma è solo una ragazzina ora qui comando io ragazzina sei stata tua mi spiace di arrivare così tardi mi sento svenire sei in ritardo e ora voi abbiamo finito non è stata colpa mia ciao va bene insolenti dei buoni a nulla wow com'è bello oi ragazzina ti vuoi giocare un pochetto vieni qua prendi questo in che guaio ti sei cacciata ma che vuoi questo vecchio ma buco ehi ragazzina dove ti nascondi dai tuoi godini beccata eh o voi dov'è andata oh oh e così puoi giocare fiù ci è mancato poco ah ah non osare toccarmi e ora della nanna lasciami andare subito ha funzionato giocatrice dove sei non dovrebbe essere lontana state cercando la vostra amica vi conviene salutarla per sempre tu le credi assolutamente no la tua amica sta per essere divorata ma di che stai parlando se fossi in te scapperei ah nemmeno per sogno chi ti credi di essere prendi questo ma che sono inaccettabile sono molto più forte di quel che pensi e ora beccati questo ah stai di lontano oh che male mamma grazie per avervi salvato dobbiamo cercare giocatrice ecco aggiungiamo un po' di calore e il contorno fa pompo non la scapperai così facilmente io invece dico easy no ti prego sarai un pasto davvero succulante qualcuno mi liberi abbassa la leva cornutone o ti spezziamo le gambe forza fatti sotto ti sfido facciamo botte mi libero di te in un secondo sembra proprio indiavolato stupida gabbia io non ho paura di te beccati questo beh non dovevo andare così sono stanca di te bambam wow dove sei vieni fuori aiuto non riesco a trovare il telecomando eccolo lì ultime oh no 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 è finita bambam mamma mia che alito che tieni è finita ehi ragazzina cosa pensi di fare niente signora io stavo solo wow state bene ragazzi vi proteggo io venite qui stai bravi eh no liberatevi vambocci ci vediamo scemi è stato un piacere addio uffa non va eh oh il telecomando oh sì una deliziosissima pizza mamma che diamine è stato ora questa fetta è mia boh non importa eh dove è finita la mia fetta di pizza non avresti dovuto fare più attenzione povera gioco ora è tutta mia oh e ora oh un uccellino in oino e il tuo nuovo pulcino quello penso di aver sentito qualcosa oh questo posto è perfetto per l'incubazione ecco ti indovina un po' picciangina ho una sorpresa per te cos'è questo odore oh ma è odore di pizza e deve essere un premio dal cielo per essere la miglior mamma ci è cascato che scima tu vieni con me piccoletto ed ora torniamo al lavoro di prima Ehi, aspetta un attimo! Santo cappero, il mio uovo! Chi l'ha rubato? Vieni a prendere, bambina! Torna subito qui! Il mio drone è velocissimo! Mi è venuta la sprendita idea! Un uovo? E dove la sua mamma? Si sta muovendo, santo carciofo! Che cosa dovrei... Mami! Oh, ciao piccoletta! Dove ha messo l'uovo quel teppistello? Oh, santo piripillo! Brava piccolina, brava! Stai lontano da lei! Via! Quello è mio! E dai, io stavo solo... Smettila, me la sono trovata in avanti! È divertentissimo! E papà! Dov'è quel teppista di mio figlio? Ops! Forse è meglio nascondersi! Ma papà, ne vattelo dire, sei proprio un figacione! Finalmente dopo tanto è giunto il momento! È giunto il momento di ricausi! È finita per te, amico! Ho una sorpresa per te! Ma proprio bello come un papà! E mi qua! Non scoprirò mai cos'è successo al suonello da fetentoni! Vabbò, penso di essere pronto! Allora dove va? Bambolina! È il momento che tu diceva questo! Pensavo che non me l'avresti più chiesto! Che romantico! Ehi ma, sei un brutto meone fetentore! Chi ti credi di essere? Che spazio! Mi la pagherete chi è stato! Ah, cavolo, è arrepiantissimo! Ti ho peccato, ma morchio! Me lo scopparò! Io mi venivo! Non così infetto, moccoso! Mi la paghi sgoppio! No! Che stai facendo? Fermo! Perché? Ma sei impazzito? Buttalo nella gabbia! A presto! Lasciatemi andare a vivere! Non ho fatto niente! Assolutamente no! Rimarrai carissima! Non hai dove nasconderti, sciocca! Ora ti mangio! Perché vuoi mangiarmi? Sei così carino! Vorrei tanto abbracciarti! Guarda che non so che il zanzo è! E se ce ne sento più qui? Ti fa soledico! Che carino! La tesi davvero? Sì, ma guardati! Hai pure delle orecchiette così carine! Sei tutto carino! Grazie! Nessuno mi ha mai fatto dei complimenti! Che succede qui? Ehi! Forza, veniva! Ma che fai? Non lo vedi che quella è una creatura per... Sì! Non sono pericolosa e non capisci nulla! Eh? Però... Oh, sbagliato di roba... Oh, voglio partecipare anch'io! Salve signore! Posso giocare anch'io a basket, per favore? Va via! O te schiaccio! Ah, eccolo! Insetto fastidioso! Ne farò una polpetta! L'ho presa! Prendi! Magno! È il mio occhio! Ora te lo faccio mangiare! La tua pelle è così morbida! Con cosa la tratti? Ah! Scendi subito! Scendi! Scendi brutta barbocchietta femmina! Ah! Ok, mi ha detto! Non sai, sei l'elefante più tenero che io conosca! Nessuno me lo avevo mai detto! Lascia stare la mia amica brutta! Lasore! Non le farai del male! Conosco le tue intenzioni! Ma non è pericoloso! Non puoi trattare così i miei amici! Io volevo solo aiutare! Dai, mi dispiace, ti lascio sola! Io non volevo ferirlo! Il tuo amico sembra un problema, non è vero? E tu chi sei? Voglio solo essere tua amica! Non mi piaci! Non voglio essere tua amica! Guarda che ti ho chiesto! E' stata ritirata! Che ragazzina stupida! Cavoli, mi sento così in colpa! Mmm, verdurine! Volevo aiutarla, invece ora mi odia! Oh! Ehi! So cosa fare! Guarda, non siamo cattivi! Ora ti faccio vedere, dai! Che devi farmi vedere? Da questa parte! Via, via, via! Ehi, ciao! Oh, ciao ragazzi! E so che siete buoni, ma perché date fastidio ai miei amici? Garden 3 non è come noi! Sì, quei tizzi sono cattivi! Bullizzano sempre tutti da queste parti! Ed il serpente è il peggiore di tutti! Io non l'ho visto però a lui! qualcuno mi aiuti! Andiamo! Aspettami! Oh no! Che guaio! Siacca la cazzina! Si è caduta nella mia trappola! S-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s-s! Stupido serpente, non avrai mai dei veri amici Non mi servono Oh no, aiuto Alza ma, malvagio, oramai è finita Ah sì? Su, ecco all'eserro Arrivo È finita per te, bello Ragazzi, siete qui Abbiamo tanti eroi qui, eh Vediamo cosa farete ora Ehi, così non va Sei un barone Come imbanzirà Non c'è nulla che potete fare per salvarla Prendi questo Ma che farete Posso farlo tutto il giorno Lo vedremo No, non fargli del male Ti prego, non fargli del male A salvataggio Cosa? Cosa fate voi due qui? Siamo venuti a salvare i nostri amici Cosa siete subiti? Vi siete scaldati che siamo una squadra a sacchi Non vogliamo più essere cattivi Lascialo ragazze Sono venuti per me Cavoli, non posso buttarmi nella mischia pure io Cos'altro posso fare? Mai Forza, vai Vai a liberare la tua vita Hai ragione, vado Grazie Ehi, ciao Non preoccuparti Ci sono qui io Come si spegne questo affare? Forse è così? Ma che fai? Scemo Non c'è più tempo Ma certo Mio eroe Che è successo? Meno male Mi non fa che di più cara Sono di nuovo solo C'è qualcuno? Oh, un campanello Dove saranno tutti? Oh, torno subito Anch'io voglio la pizza Ehi, aspetta un attimo Ma cos'è quel sacchetto dell'infondizia? Sampi a giù che per tirate Fermo Perché puzza come i calzini di papà? Ma chi se ne frega, nascondiamoci Che la ragonia dei calzini Ne mancherai le conseguenze Ma non è qui Ma dove? Ma che importa Cavoli, c'è mancato poco Però è stato divertente Ti versiamo su un po', ok? Perché stai scappare? No, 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 no Perché tutti vogliono farmi la pelle? Vieni qua, piccoletto So che ti nascondi Eh sì, sono piccoletto Eh sì, mi sto nascondendo Non ci sono, non ci sono, non ci sono Non ci sono Oh, fa però ancora fame Eh? Pizza! Ah, dammi la mia testa Aspetta, è quel che penso io Una vera pizza Coglio Ciao No Ho un coltello La cosa non mi piace Ti prego Ma che ti prende? Oh Ma no, sono lo chef Guarda, ho la pizza Pizza? Non posso crederci Prendi Beh, grazie Che buona Ti è piaciuta Recessione Recessione È esattamente quello di cui avevo bisogno Oh Quindi andava bene? Certo Era la migliore Il mostro sacchetto Delle maldizie Oh Stinky Ciao Stinky Hai visto una minota Tutto oggi annuna? Ah no Non penso proprio Ah, io non puoi mentirmi meno Sento l'odore Della munca Allontanati Scemo Puoi perdere t'accosto Il martedì E allora Vi ando alla cucina Ho cammino Ho cammino Ho avuto Taccosto Ciao Stinky Oh Ce l'hai fatta Grazie bello Mi hai salvato Oh Cavoletti Ho di nuovo fame Non è che c'è dell'altro Sì Sto facendo la zuppa Sì Ma Questa è la mia cucina Dove avviene la magia La magia Lo sento Ecco il fissino Snake Ciao Oh So Che stai combinando Che si fa in salamenza Sto facendo la zuppa Guarda Guarda Sembra buono Ma lo so Che mi sta nascondendo qualcosa Oh Ora mi becca Ma cosa E ora fatene Questo è il mio templio La mia casa Il mio Finito termine Va bene la mia cucina Ora te ne devi andare Sì Sì Ho fatto Sì Lo sapevo Oh sì Mi chiedevo Te ne vai Sai Non potrai nascondere per te Per il tuo amichetto Prima o poi Vi becca È stato chiaro Ma lo sono fatta Ehi Va tutto bene È arrabbiato Perché l'hai mandato via Aveva una fame Il mio templio è buono Vero Certo che sì Grazie per avermi salvato Ora siamo amici Amici Grazie Peccati Sapevo Stavi mentendo Non fategli del male Ma quando stai dalla parte Di questi umani Sei diventato un debole Ehi Non avvicinatevi Ti proteggo io Prendete questo Ma io Mettatevi questo Ora va Scappa Ora vi trasforma in giuppa Ci sta scappando Dovete vederla con me Ma di forza Non è a far nulla Non lo conosci nemmeno La pagherai Quel bambino Ti sta ventendo Ma di forne Ma di forne Ma di forne Ma di forne Ma è vero Siamo amici Ma quella è Pizza Mi è venuta un'idea Avveneniamoli Si è abbandonata qui Ehi Hai il corasso di tornare Eh certo Perché Prima di farmi fuori Volete della pizza Eh Non fa bene ai fianchi Ma va bene A me non piacciono più Peccatevi questo Non mi sento tanto male Non posso crederci Ha funzionato Grazie amico Avviva Ehi Dove sono i miei amici Perché sono distante Da tutti gli altri Vorrei avere qualche amico Siete così carini Veri amori Ciao ragazzi Bella giornata Mi vado a giocare un po' Guarda che li stai spaventando Sì Non preoccuparti Lo capisco Eh Mi adoro i broccoli Ehi Jumbo Condividi il resto I broccoli Con me Che ne dici Io Ehm Va bene Perché no Assaggia pure Eh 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 Sce Io adoro questo gioco Posso giocare con voi Sì ho vinto Non hai capito un tubo di come si gioca Vattene Ehm Oh che grandissimo Vado Indovina cosa qua Wow Che cos'è È per me Sei pronta Si voglia una casita Vado a me un bacetto Congratulazioni Vado a me Eh Ehi ma che Braa Eh beh no Senti siamo occupati di battere Non siamo un tuo soloazzo E vattene via C'ho Oh Fa e va bene Mere ballo Oh Deve essere così triste Ehi Che succede qui Allora Nessuno vuole essere il mio amico Oh come voglio farlo È il giorno più brutto della mia vita Ehi ciccio Guarda lì Ecco voi lozzo ballo Senza colare Divertente Ed ora la parte migliore Tutto per te Oh io adoro il tartumbo Ehm È molto lizioso Ehi tu Mi spiace interrompere ma Senti un po' Coso Guarda che tu non sei uno di noi Ehm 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 Andiamo Che spiegata forza Andiamo Ehm Che anzi passi Come possiamo ripensare Mi è venuta un'idea Seguimi Forza Non voglio essere escluso Ehm No No Bello Vieni con noi Dai Cosa c'è ragazzi Guarda Ora fai parte Nel nostro gruppo Oh che bello Finalmente faccio parte Di qualcosa Grazie ragazzi Grazie ragazzi Voi serò la mia famiglia Ehm Ero dove Così si può dire Qua Viva Continuiamo così Ehm Potrei fargli qualche scherzetta Ehm Ehm È altissima Sì Ehm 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 Ma però che l'hai fatto Ehm Ehm Ma lo insegno io Ma che Che sta succedendo a qui Ehm Tornate tutti al nostro posto Ehm Ehm Professore Amore Sì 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 Ok Impariamo qualcosa Ha ha Oggi sente Faremo degli esperimenti Con queste uova Sene Bronte Wow Che bravo Sì Oh che roba Ok Esperimento molto semplice Guardate cosa succede Vedete Pio Oh Mami Mami Oh Oh carino Mops Ah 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 Ok Ah Mm Forse devo usare uno di questi due Mm Ehm Ehm Oh Oh, eccolo qua! Eh? Ciao! Oh, come vai? Che raccontate di bello? Oh, ora sono come voi! Ma come è possibile? Gnam! Mmm, che buono! Gusto conoscenza! Oh no, che cosa ho fatto? Ehi, che succede qui? Ehi, tu, esci fuori dalla classe, uccellaccio! Wow, ehi! Ma che ti credi di essere? Oh no, aspetta, fremmo, stiamo scherzando! Ora te lo faccio vedere! Oh no, aspetta! Ma cosa fa, uai? Beccati questo, poluzi, cari! Oh, grazie a te lo sei tornato tra noi! Questo è il corpo tuo, al posto con un quarto! Eh? Ma non è il corpo, è mio! Sì, è il prossimo, allora! Vieni tu, qua, forza! Non lo so, però va bene! Avento, risolvilo almeno tu, coso verde! Va bene, famici pensare! Ehi, cos'è quello? Ehi, ma che cosa hai fatto? Ehi, non era quello che aveva chiesto! Ehi, semmo, sputala fuori, ritrova un altro posto! Ma almeno ci ho provato! Non posso crederci! Ehi, tu! Io? Ok, vediamo! Prova con questa pozione! Ok, ne metto un pochino! Ehi, guarda, ce l'ho fatta! E se ne gioco ancora? Sì? Che cosa hai fatto? È esploso! Oh, mamma mia! Che male! Ve ne vado! Ma questa la tengo per me! E ora è il prossimo! Tu! Non penso che sia una buona idea! Upsi! Vediamo che succede! Mi faccia provare! Non mi sento tanto! Non si è fatto un'ambulanza! Che cosa ho fatto? Ti ho visto, sai! Ed ora sei in punizione! Anche tu! Eheheh, la settacolore! Mmm, è sicuro? Va bene, crociami i pollici! Ciao! Mi piace il mio segnale! Ma che... è incredibile! Oh, la campanella! E tu che viva! Non ho imparato nulla! O se stai giocando da male! Vedi? Oh! Sto stu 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 stu! Devo andarmene da qui! Eh? Hai fatto i compiti? Eh? Addio! Eh? Oh! Dove scappi? Devo scappare subito! Oh! E dai! Devi superare l'esame! Ma non me ne frega niente! Eh? È velocissimo! La situazione sta sfuggendo di mano! Eccoti qua! Diamine, ma è un labirinto! Ermo lì! Ah! Questi meriti fanno paura! Aspetta un attimo! Ma sono immobili! Ok! What? Ci si vede! Vabbè! Ok! Chi è il prossimo? Ciao! Ancora? Via! Aspetta! Forse è meglio chiudere la porta! Aspettami! Senta che passata! Ma quella ragazza è pazza scatenata! Eh? Ma chi è? Chi è? Eh? Ciao piccoletti! Eh? Via! Dai! Non avere paura! Non voglio farti del male! Hai fame? Oh! Oh! Allora? Ti è piaciuto? Sì! Grazie! Qui sembra comodo! Dai! Sono felice di sentirlo! Senti! Aspettami! Mentre raccatto i tuoi fratelli! Ok? Sì! Ma dove saranno andati? Ah! Non ci troverò mai! Oh! Ora verrete con me piccini! Ehi! Ciao! Non c'è nulla di cui preoccuparci! Ci dovete mangiare! Sì! Ok! Ok! Non agitatevi! Che cosa è stato? Ah! So benissimo dove ti stai nascondendo! Oh no! È qui! Oramai sei in mano mia! Vieni qua! Ok! Hai vinto! Sei così carina! Lo so! Lo so! Aspetta! Cos'è stato? Ehi! Chi è là? Tu! Forse è meglio darci la gamba a te! Come ti permetti? Torna qui! Aspetta! Ehi! Lascia che ti spieghi! Ridammi mio figlio! Senta carciofo! Chi ti credi di essere? Ora vedrai! Mami! Siamo qui! Che stai combinando qui? Oh! Ma tu! I miei piccoli! Siamo bene Mami! È vero! Ed ora siamo assieme! Oh! Sono contenta che stiate bene! Oh! Direi che hai fatto un ottimo lavoro con i piccoli! Non c'è di che! Grazie! Addio! Mamami! Perché va via? Non preoccuparti! Dai! Tornerò! Pensiamo se resti rimasto! Oh! Piccino! Mi spiace! Devo andare! Eh? Ciao amico! Oh! Perché è scappato? Dai! Apriti! Meglio provare con quell'altra! Forza! Forza! Proviamo quell'altra! Dai! Dai! Ma perché fanno così di resistenza? Non preoccuparti! Questo corridoio è sempre blu! Meglio cercare un'altra porta! Ehi! Dove vai? Via! Ma dove è andata? Ah! Ma dove sono? Sotto di me a quanto pare! Oh! Oh! Ti prego! Non farla! Eh? La porta si è aperta! Ehi! Come va? Eh? Oh! Ciao piccolo! Ah! Non preoccuparti! È un'amica! Ovviamente! Ma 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 tu! Teo! Non capisco! Ahahah! Ci sei cascato! Ahahah! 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 Ma di che genere parlate? Ti prendevamo in giro! Non preoccuparti! Ahahah!